C'è? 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 Ti piace il dolcino? Mmm, com'è buono! Il dolcino del compleanno! Ma quanto è successo è questa dolcina? No! No! Bella! La mia batufola che compie cinque anni! Buona sera! Tiè! Tiè, per! Tiè! Tiè, per! Bravissima lei! Tiè! Tiè! E' tutto il pescino dentro E' tutto il pescino Mi piace Mi piace E' come è buono Chi è? Chi è? Vai Mettela anche Oscar Buona pappa Oscar C'è anche per te il mezzo dolcino C'è anche per te il mezzo dolcino C'è anche per te il mezzo dolcino L'ho preso tutto il mo Oscar Lascialelo E se è un mezzo dolce in bo Oscar Come sei ingordo Come sei? Mezza torta tutta in un boccone Oscar ne è piaciuto di più Ma non è mica il tuo compleanno Ma che ho fatto? Perla Perla Sei più vecchia Perla Sei più vecchia di un anno Perla E non c'è n'è più Non c'è n'è più Non c'è n'è più Oscar E' visto? Non guarda nemmeno più Perla che è in calore Eh? Oscar Oscar E' visto come mi legca le dita Perla Oscar E' fatto successo eh Oscar La bella pappa Non c'è n'è più Oh Perla E' finito Oscar Ora dopo mangiato cosa vuoi fare? Vuoi smaltire? Guarda la pallina Perla Perla la pallina Si gioca Eccola la pallina Il suo regalino La pallina che luccica Perla Eccola Eccola Perla Cos'è contento che ha buttato un teatro al cuscino Guarda Sei contento eh Eh Emmi la pallina La pallina La pallina Eccola la pallina Eccola la pallina Oscar È passato già l'effetto Della torta Tieni Su Non ci può fare eh Tieni la pallina La pallina Perla Oscar Lascia stare perla eh No No Perla Costa Lima Ma La Ballina C'è Pasco Della Di Ma C'è data Grazie a tutti.